No, si muove la penna di sopra Ah, pensavo fossero la penna di sopra La penna No, acqua era nulla La penna di sopra Quando non stavamo qui, eh Riccardo! Riccardo, la forza di Elisa sta qua La forza di Elisa sta qua Ce l'ho io, Elisa Tu ti ricordi che ci siamo venuti l'anno scorso? No, quest'anno La forza di Elisa sta qua Francesca, te? E poi si fa con una portata La forza di Elisa E poi si fa con una portata La forza di Elisa E poi si fa con una portata E poi si fa con una portata Il pilota S'ha arrivato per la forza di Elisa Ci è... Sì, sai Dove andiamo andiamo? Dove andiamo? Sì, sì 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 Va bene Sì Sì Grazie a tutti Grazie a tutti Ciao Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti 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 Grazie a tutti